Oggi realizziamo un sogno che non sapevamo nemmeno di avere. Lo so, suona strano, ma è davvero così. Ci sono cose che uno nemmeno sogna perché sembrano talmente impossibili da non rientrare in quel famoso cassetto. Ma quando ci sei in mezzo, quando si stanno realizzando, insomma, ti rendi conto che stai facendo qualcosa che è più grande di te. Ma stupendo! L'avventura che stiamo per vivere oggi rientra in quella categoria lì, che definirei non sapevo di sognarlo. Come ogni sogno impossibile, nulla accade per caso e bisogna sudarsi ogni istante, o in questo caso impolverarsi ogni istante. Dai, sai che mi tremano le mani. Le emozioni oggi prendono il sopravvento, l'adrenalina fa tutto il resto, ma il risultato è come il più bel regalo di Natale inaspettato. E a proposito di regali, se ancora non l'hai fatto è il momento perfetto per iscriversi al canale, grazie se lo farai. Stamattina ci siamo svegliati e abbiamo detto ci proviamo, dai. Proviamo, ci stiamo per fare una pazzia, ragazzi, io ve lo dico. Beviamo il caffè, mangiamo le uovette che ci serviranno moltissimo. Gracias. E poi Poi si va. Gracias. Ok. Ci hanno lasciato sulla strada principale e adesso noi ragazzi andiamo verso il Cotopaxi, famosissimo, bellissimo questo vulcano proprio perché ha quella forma lì, no? La tipica forma da vulcano con la cima innevata. Non si possa dire fino in alto perché chiaramente essendoci la neve bisogna avere le attrezzature adatte e anche una guida, ma si può arrivare molto in alto. Laguna, Sí. un bonito paisaje. Sì? 35 kilómetros llega el coche a 4.500 de altitud. Sì. Dejar el coche aquí, se puede caminar arriba aproximadamente una hora. Vabbè ragazzi, è già uno spettacolo così. Allora, noi adesso, mamma mia che cosa abbiamo, ma che giornata anche oggi! Allora, il programma è questo, ci siamo anche dimenticati i soldi a casa, siamo con $20. Allora, il punto è, si può tranquillamente fare autostop, però passa qualcuno. bisogna sperare che qualcuno passi, oppure vedremo di contrattare qualcuno che ci porta almeno a questo rifugio. Il rifugio No, ci porta al parcheggio. Al parcheggio Poi da del lì devi rifugio, arrivare al sì. rifugio. Adesso siamo a poco più di 3.000 metri e il rifugio si trova a 4.800. ecco. Quindi, allora, vediamo cosa riusciamo a fare, perché per arrivare al parcheggio sono circa 30 km e da lì poi parte la camminata. Vabbè, Cerchiamo di capire cosa succede. Vediamo cosa succede. Intanto ragazzi, io credo che la vista già qua vale tutto quanto. Si è già fermato un signore, carini. Vediamo come funziona. Vanno al parcheggio. Yeah, do you go up at the parking? Ah, thank you. gracias. ¿Sitio para estacionar el auto? Sí, en la laguna hay un estacionamiento. De la laguna pueden caminar alrededor de la laguna, hacer fotografías. Abbiamo trovato il passaggio di due ragazzi che in pratica vivono in Sud America perché lavorano online, sono degli Stati Uniti e quindi ci stanno praticamente accompagnando. Adesso siamo all'ingresso, questo è proprio l'ingresso del Parco Nazionale, dobbiamo solo registrarci con il passaporto. Ci troviamo da questo lato, ecco, noi siamo entrati da qui, questo è l'ingresso del Parco Nazionale, poi qui c'è una laguna che si può visitare e poi c'è la salita verso il rifugio. Questo è il rifugio a 4.800 metri. All'ingresso ci hanno detto che le macchine riescono ad arrivare facilmente fino alla laguna, ma da qui in poi la strada è veramente pessima e in più non si può chiamare il servizio di gru o di carro attrezzi e quindi Insomma, diciamo perdi la macchina sono in fatti caso. tuoi, ti dicono, Mamma sono fatti mia. tuoi, se vuoi distruggere la macchina gli ha detto puoi andare avanti, però credo che i ragazzi si fermeranno alla laguna e noi con loro e poi vediamo se proseguire o fermarci lì. Sì, vediamo ragazzi, tutte le possibilità sono aperte oggi, già il fatto di essere qui per me, come l'ho detto già, per me è già sufficiente veramente. La strada è diventata sterrata adesso. Siamo arrivati alla laguna, ragazzi, partiamo con questo bel cartello che ti dice la zona di evacuazione,
perché lui, il Cotopaxi, eccolo qui dietro, mamma mia, è incredibile vederlo così, è attivo, è un vulcano attivo, è il vulcano attivo più alto del mondo. Ma stupendo, stupendo, ce l'abbiamo davanti. Prima stava anche sbuffando e si vede ancora un po' Ancora, sì, il sì. residuo là della nuvoletta, dello sbuffo. È perfetto, perfetto, guardate qua. Trac, trac. Questo è quello che disegni proprio a scuola, Sì. tipo il Monte Fuji. Tum, tum. E la nuvoletta sopra con la neve. Qui dietro c'è una laguna, si può fare tutto il giro attorno. La natura è incredibile qua dietro perché tutta la vegetazione è molto bassa, quindi tutto molto brullo, secco, e la laguna insomma è l'unico pezzo con un po' di acqua nella zona. Mamma mia ragazzi, camminare con questo dietro. Comunque i ragazzi hanno scelto di non andare oltre, anche perché la strada appunto non è il massimo da qui in poi. Noi non lo so, vediamo adesso che cosa combinare. Vegetazione molto bassa, non ci sono più alberi, ma si vede proprio da tutta questa zona anche attorno alla laguna, tutto molto basso, sembra quasi la vegetazione del paramo, no? Quindi quest'erba molto secca e alta. Comunque questo gioco di punti di vista è assurdo, perché di fronte abbiamo il Cotopaxi, proprio di fronte a noi, e lì in fondo si intravede anche il Chimborazo, cioè si vede tutto quanto oggi. Abbiamo trovato il passaggio per salire, muchas gracias! Ci sediamo qui, dobbiamo solo stare seduti qua. Hola amigos, tutto bien? Ciao! Ci prendiamo un po' di polvere qua, perché sale tutta. Eh sì, un pochino di polvo. Ora si sale sempre di più. Ci sono dei cavalli che sono cavalli liberi, sono cavalli che vivono qui in libertà. Pieno di cavalli, vero? Esatto, il cavallito. Mamma mia. Sì, c'è tanta polvere. Sempre più vicini. Adesso la macchina sembra un pochino più in difficoltà, però devo dire che il fondo non è malissimo. Sarà che essendo un 4x4 non sentiamo tantissima difficoltà. Però ecco, sì, per una macchina normale era veramente tosta. Adesso bisogna tenersi, si rischia di scivolare giù. Aspetta, si sono bloccati. Tedeschi con un van si sono bloccati lì. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Qua è tostissima, ma siamo quasi arrivati. Eccolo! Si rischia veramente di scivolare, porca miseria. Arrivati, guarda in quanti eravamo sulla macchina, muchas gracias. Un poquito apanado, un poquito apanado. Ok, ci spanniamo un pochino. Mamma mia ragazzi, insabbiatissimi. Cotolette siamo, cotolette. Che mi tremano le mani per quanto mi sono tenuta forte. Hai avuto paura un po'? In certi momenti saltava parecchio. Madonna ragazzi, siamo a 4.400 metri. Ora l'aria non esiste più, l'ossigeno non c'è più. Oddio, si fa fatichissimo a parlare e respirare, è difficilissimo. Aiuto. Adesso ragazzi dobbiamo solo arrivare al rifugio che è lì dietro, ma veramente sono 400 metri
Ma ci metteremo più di un'ora, credo, perché non c'è aria. Ci sono due vie, una a zigzag e una dritta, però già qua ragazzi è super ripido. Oddio. Tosta arrivare fino a qua. Guarda che vista che c'è. Abbiamo visto i nostri colleghi europei bloccati, Sì, i signori tedeschi con il van là bloccati, non so cosa faranno. Anche perché poi a un certo punto sono cominciate le buche, Sì. quindi comunque bisogna dare un po' di potenza col motore e a 4000 passametri. Se sei un po' pesante poi, non so come abbiamo fatto, noi eravamo in 15 su quel su No, un perché pick quella up. è una macchina, sarà un 3000, un 4000. Bella poi tosta. sono fatti apposta per fare strade del genere, però vedo che sono addirittura arrivati Oddio, un maggiolino, ma con non un ci posso maggiolino. credere. Quindi si Ma può come fare. fanno? Come hanno fatto? Si può fare. Non ci credo. Questa è una roba incredibile. Incredibile. Oddio, ma adesso questo va giù dritto. No. Cioè, con i freni anche la vedo dura. Facciamo una foto a questi signori che sono un po' locos, che sono venuti con il maggiolino arancione proprio sotto il Cotopaxi. Cheese! Resta incredibile, ragazzi. Come hanno fatto? Non ci posso credere. Deve essere leggeri la differenza. Credo proprio di sì. Essendo leggeri anche Sì, ho se capito, non ma un maggiolino bassissimo, è basso, è quello il fatto. senza 4x4, che è arrivato qua sopra. Delle belle buche, quindi sono andati piano piano. Loro hanno detto despacito, despacito, se puoi hacer todo. E io sono d'accordo con loro. E infatti grandi. adesso despacito saliremo, perché allora qua c'è proprio scritto: attenzione, chi ha problemi cardiaci o di pressione deve stare molto attento, perché può essere difficile arrivare fino al rifugio. Ok, non so quanto parlerò ancora, perché non ho più il fiato. Ok, oggi abbiamo acqua, abbiamo cibo, possiamo andare con calma. Allora, ogni passo vale molto, perché alla fine sono solo 700 metri da qui a lì, con pendenza assurda. Quindi ogni passo, piano piano, ha un bel valore. Ora gira un po' la testa, tipo, qua se perdi un attimo l'equilibrio è bella ripida, cioè andare giù, vai dritto, piano piano. Ci sono persone molto più avanti di noi. Sembra vicino ragazzi, ma non è così vicino, è tutta questione di prospettiva. Ragazzi, noi siamo gente di Verdello, siamo mica abituati a sta robe qua. Bisogna guardare anche in alto, perché sennò se ti concentri sul terreno poi tiri su e c'è lo svarione. No, ma sta fumando ragazzi, sta fumando. Io non ci credo, ragazzi, non ci È credo che incredulabile. siamo qui. Lo so, Cioè, mi sembra assurdo. un sogno, non lo so, una cosa folle. Guarda dove siamo, 2 passi dalla neve, sembra qua dietro proprio. Wow ragazzi, allora recensione quasi a metà mi sa siamo. Incredibilmente il corpo sta andando. Ho avuto problemi più grossi anche ad altitudini minori, Secondo me c'è anche un po' di adrenalina qua. Sarà adrenalina. Comunque farlo dietro un pick up, Dei passaggi. arrivare qua 4000, cioè sono delle altitudini che non mi immaginavo mai nella mia vita avrei raggiunto. Credo sia la nostra prima volta Sì. da pianuregni. 4.500, Gente di pianura. ragazzi. Siamo a 4.500, arriviamo a 4.800. Sto un po' sbiascicando, Sto un po' sbiascicando. Primo checkpoint, qua è abbastanza pianurosa. Ed è questo l'ultimo pezzo. Qua ci sono delle bombole. Non so per quale motivo, sembrano bombole di gas. È sparito il parcheggio. Eh sì, il parcheggio è là sotto. C'è anche un'altra via, anzi ce n'è un'altra qua sotto che sale, però sempre ripidissima. Ce n'è un'altra dall'altro lato che è un po' più a zigzag e noi non l'abbiamo trovata, abbiamo preso subito questa, abbiamo visto le persone che passavano dritte di qua e le abbiamo seguite. Però vedo che ragazzi la fanno un po' persone di tutte le età, di tutte le condizioni, bambini, signori, anche signori su con l'età, quindi magari vabbè non è detto che l'età sia un problema, più che altro La condizione è la fisica questione psicofisica. e anche quanto ci si è acclimatati. Prima, sì, certo. Ieri siamo stati a 3.800. Comunque un po' ci ha aiutato, credo, Però ecco, essere qui da qualche tempo. sarebbe interessante capire effettivamente che impatto ha il fatto di cambiare continuamente, che ne so, 2005, 4000, poi tornare a 2005, adesso siamo a oltre 4000. Non lo so, ecco, non siamo preparati sulla cosa, ma sarebbe interessante capire. Ecco qua,
loro stanno scendendo. Adesso è cambiato il terreno, è molto più sabbioso, che comunque secondo me è un pochino meglio, perché si fa la conchetta, tu ci metti dentro il piede, ti senti un po' meno in bilico. Ci siamo seduti un attimo ragazzi, il cuore sta andando a 1000, sì. Anche se stiamo andando veramente piano. Si sente proprio ogni battito. Ci superano tutti. Ci superano tutti, quindi sì. Siamo gente di pianura, che possiamo fare? Si sente proprio tutto boom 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 boom. Questa è la frequenza. Dai, non sono tutti così chiavi che... Ecco, adesso seduti abbiamo un attimo per guardarci anche attorno. Si vede la laguna là in fondo dove eravamo prima, e da qua sembra lontanissima. In macchina sono circa 10 km dal parcheggio. Ok ragazzi, abbiamo fatto il calcolo, mancano 240 metri. Però ecco, questa sembra la parte un pochino più ripida. In tutto, abbiamo fatto il calcolo, sono 800 metri. Questa è la parte più difficile, Questa è proprio tanto ripida. Ogni tanto arrivano le folate e tirano su tutto. Poi lo vedi lì così vicino. Sì. Ci siamo, è lì. 200 metri cosa sono quando è piatta? Niente. È lì. È lì, Però lì con calma. È lontano. La cosa più importante è non forzarsi. Non forzarsi assolutamente. Addirittura bimbi sulle spalle. Incredibili. Ci siamo ragazzi. Ci siamo. Eccolo qua, il rifugio. Siamo su. Anche Angela è agli ultimi passi. Ecco qua. Rifugio José Rivas, 4864 metri. Noi sicuramente ci fermeremo qui ragazzi, sul tetto del mondo, ma in realtà ci sono anche persone che vanno oltre, che sono un po' pazzerelli, sinceramente, fuori di testa, per arrivare praticamente lì dove c'è il confine tra la terra e il ghiaccio. Sicuramente la vista da qui è più che sufficiente per noi, anzi. Qui al rifugio, nella parte che non è toccata dal sole, c'è ancora un po' di ghiaccio da questo lato. E tutto il resto invece è così brullo, va giù proprio a picco, si vede, eccolo lì, il parcheggio. Sembra qua dietro. Sembra! E invece no. Comunque siamo fortunati, oddio, questo non lo so, perché tante volte qui c'è la neve e sta salendo molto il livello della neve, quindi è sempre meno la neve, e questo si sta riscontrando su tutte le montagne e i vulcani che ci sono qui in Ecuador. Infatti ci hanno detto che di anno in anno si vede proprio la differenza. Allora, la verità ragazzi è che non fa così freddo come ti aspetteresti, no. A 4008, stamattina siamo partiti con le felpe, con le maglie termiche, con tutto. In realtà si sta abbastanza bene. Beh, chiaramente abbiamo fatto questa salita, quindi siamo abbastanza caldi, però devo dire che si sta bene anche così adesso che siamo fermi da una decina di minuti. Perché c'è un sole che è una roba assurdo. Poi qua in alto il sole è fortissimo proprio. Sempre difficile capire se quella è una nuvola o uno sbuffo del vulcano. Questa è la vista che c'è proprio dietro il rifugio, quindi tutte queste rocce un po' così in bilico, te le trovi così davanti, e tutta la cima lì dietro, fantastica. Qua invece abbiamo il rifugio. Andiamo a vedere come un rifugio a 4800 metri. In Ecuador, andiamo a vedere. A questo lato ci sono tutti gli adesivi, noi come al solito gli adesivi ce li dimentichiamo. L'avremmo messo uno volentieri. Però è una polenta con i funghi. Pota. Tipica di ogni rifugio del mondo, no? Pota, a me, ma poi la polenta, comunque il mais è... si usa. Ecco qua, abbiamo la Madonna, credo, sì? Sì. Tutto scuro dentro, guardate. Scuro. C'è un piccolo barettino pure qui sopra, io non so come abbiano fatto a costruire una cosa del genere così in questo posto. Ci sono tutte le bandiere appese sul soffitto. Ecco, c'è anche quella italiana da qualche parte, credo. L'ho vista prima di là. Ecco. C'è un bel calduccio qui dentro. È tutto scuro da questo lato. Dov'è l'Italia? Eccola qua. Da sola. Vicino all'Argentina. Questa è la mappa del sentiero, noi in questo momento ci troviamo qui al rifugio e si può continuare a salire e arrivare fino al ghiacciaio, 5100 metri. Qui si può arrivare senza guida, da qui in poi invece serve una guida e un permesso che se non sbaglio costa sui $400, e si può poi continuare a salire e arrivare fino alla cima, 5897. C'è anche il cartello con scritto attenzione, pericolo eruzione. Questo cartello invece ci spiega un po' che cos'è il mal d'altura, insomma prende un po' di tutto il
cuore, i polmoni, il cervello e lo stomaco. E quindi sì, queste cose più o meno le abbiamo sentite in questi giorni, ma senza mai arrivare a momenti critici, diciamo, ecco. Quindi la cosa importante, ragazzi, è assolutamente ascoltare il corpo e fermarsi quando si sente che bisogna fermarsi. Ci sono pure i bagni, però per tirare l'acqua bisogna prendere l'acqua da questo mega secchio e poi andare a buttarla. Posso dire se ti ha fatto cosa fare la pipì? Sì, Cioè, vero? tutto... Mancava l'aria qua. Ma senti anche un po' una pressione strana, non esce proprio facile come al solito. Per qualche strano motivo, ragazzi, siamo preparati, abbiamo un po' di panini dolci, abbiamo le banane, abbiamo l'acqua, possiamo pranzare. Qua su. Posso dire una cosa, questa cosa di venire qui l'abbiamo pensata ieri. Sì, cioè, è stata fino a una ieri cosa... noi avevamo pensato, no, cosa andiamo al Cotopaxi, 4800, come facciamo? Ieri invece abbiamo detto, no, scusa, sì. proviamo al Cavada, ci fermiamo sotto, l'abbiamo visto dal basso. E Questa la laguna giornata, già era bellissima. Sì, poi questa giornata abbiamo detto dobbiamo approfittare, vedere cosa riusciamo a fare, ma mai ci saremmo immaginati di riuscire ad arrivare qui sopra così veloce, perché comunque ci abbiamo messo di meno arrivare con la Jeep fino lì sotto che non quest'ultimo pezzo, e già quello per noi era una grandissima conquista. Poi quest'ultima parte da fare a piedi, non lo so ragazzi, io non sono incredula. Guardala cosa c'è, guardala che spuntacchia, forse anche sbuffacchia. Sta sbuffando parecchio anche. Quello che vediamo noi è il versante nord del vulcano, e questo vulcano è una rarità in tutto il mondo perché ha un ghiacciaio sulla cima, ed è rarissimo trovare una montagna a livello dell'equatore che abbia un ghiacciaio, e è attivo, l'abbiamo già detto, però che eruzioni ci sono state? Allora, ne hanno contate 50 a partire dal XVII secolo in poi, ma in realtà per decenni è stato lì bello tranquillo. A partire dal 2015 invece è ricominciata l'attività, quindi con questi sbuffi che vediamo anche adesso, e quindi è sotto controllo. Sotto controllo. Perché bisogna fare attenzione non soltanto all'eventuale eruzione, ma anche al fatto che eruttando il vulcano si sciolgono tutti i ghiacciai, e quindi si forma proprio un vero e proprio fiume di fango che raggiunge anche le città che sono molto lontane rispetto al vulcano. E ricordiamoci che qui attorno ci sono diverse città, tra cui Quito, che è a meno di 40 km. Abbiamo deciso, ragazzi, si scende, facciamo però l'altra via, quella un pochino più a zigzag, quindi magari un pochino meno ripida. C'è un bel po' di traffico, vedo adesso, perché c'è un sacco di gente che sale, un sacco di gente che scende, sia da questo lato che dall'altro lato, la strada che prendiamo noi adesso. Wow, la vista da qua, ragazzi, si è aperta ancora di più, si vede tutta la neve da questo lato e poi anche dall'altro, cioè andando da questo lato un pochino si apre tutto. Ok, questo è il vero Mirador, si vede tutto a 360 gradi, ma anche tutte le valli che abbiamo attorno, ragazzi, sono da perdersi, proprio rimanere là a guardarsele con calma, studiarsele. Poi dietro, eccolo lì, anche qua si è aperta totalmente la vista. Da qui si vede che tutta questa via alternativa è tutta zigzag, quindi scende tantissimo. Da qua si vede tutta quanta, è molto più esposta, infatti fa un bel freddo, qua c'è un bel vento, mentre l'altra parte, quella che abbiamo fatto prima, è molto più nascosta, molto più riparata e quindi anche con meno vento. Però forse è meglio fare sempre questa, anche sì, a salire, perché sali più dolcemente, è più lunga, perché questo è 1,5 km contro 800 metri dell'altra, però sicuramente ti abitui meglio alla salita. Molto più dolce. No, mi sono congelati i denti a fare... Si congelano i denti. Ci siamo, ultimo pezzettino, ci guardiamo dietro un attimo, salutiamo Cotopaxi, grazie mille per tutto questo. Grazie. Non abbiamo detto cosa vuol dire Cotopaxi. Cosa vuol dire? Allora, in lingua ha due significati: o collo della luna o re della morte. Addirittura. Sì, deve essere dovuto alla sua, appunto, alla sua potenza. Sicuramente non tanto alla salita, o forse sì, chissà. Chi lo sa. Torna giù qui, signori, muchas gracias. ¿Cómo se llaman? Andrés. Andrés, muchas gracias. Solo por la principal, poi y después está el bus. Gracias.
Oh, muchas gracias. Ciao! Ciao. Che carini. Ho fatto un sacco di chiacchiere con questa bella famigliola. Sì, troppo carini. I bambini sono tipo tranquillissimi, non hanno detto una parola, anzi sono addormentati lì così. E invece abbiamo parlato un po' con loro e sono carinissimi. Ragazzi, che giornata è stata! Wow, Io non ci posso ancora credere, è tutto perfetto, spettacolare. Adesso andiamo a prendere l'autobus sulla principale sì. e torniamo alla Tacunga. Sì, siamo tornati in pratica al punto di partenza. Esperienza, ragazzi, oggi di autostop bellissima. In pratica si sono fermati tutti quelli che sono passati, ci hanno visto, si sono fermati. Quindi è stato proprio bello anche. Abbiamo fatto adesso delle chiacchiere. Sì, con questa incredibili. famiglia sì, ci hanno raccontato un sacco di cose anche interessanti sulla loro vita a Quito, sulle tradizioni del Natale, piatti tipici, insomma tutto quanto è stato molto bello. E poi devo dire che l'esperienza, cioè l'idea di venire la domenica secondo me è stata vincente, perché c'è un sacco di gente nel sì. weekend, giornata stupenda, quindi sono tutti qui. Una cosa che abbiamo scoperto, ragazzi, è che il cuy per noi è esattamente come per loro è il cavallo. Quindi dire a un ecuadoriano che si mangia il cavallo in Italia fa un po' ribrezzo, un po' come noi il porcellino d'India, insomma. Adesso cercheremo di prendere l'autobus su questa enorme strada, dobbiamo trovare il modo di scendere qua sotto e poi ci fermeremo qua di lato sperando che qualcuno si fermi. All'andata si è fermato proprio su questa mega strada, quindi immagino che funzioni allo stesso modo. Lì dietro intanto spunta sempre lui. Ok, scendiamo da questo lato e vediamo. Eccoli gli autobus, ammazza, van veloce. Eccolo, mi sa che si ferma. È lui. Ah, va ad Ambato, vediamo un po' cosa riusciamo a fare. La Tacunga. Paso lateral, fuera. Ah, Por fuera. ok, nada, gracias. È lui, perfetto, la Tacunga. Gracias. Pranzo, ragazzi, all'alba delle 3 di pomeriggio. Siamo presi 2 piattoni. Ce lo siamo questi meritato oggi, per Oh, pranzetto. mamma mia, ragazzi. Mi sento una cotoletta. Sento proprio tutta la polvere I capelli, dappertutto. non ti dico. In faccia, su Sì. dappertutto. Poi con la crema solare mi si era creato uno strato tipo... Marron. Sì, infatti mi sono andata a lavare la faccia adesso in bagno prima di mangiare. Ci sono questi posti che fanno in pratica pollo, ma fanno un po' di tutto, cioè sia il pollo e basta, sia i soliti piatti un po' della tradizione. E questo Diciamo è un che il piatto della pollo tradizione. va per la maggiore qua in Ecuador. Non si scappa. Cioè, no, non scappi, è difficilissimo Non si scappare dal scappa. pollo. Instancabili oggi, ragazzi, siamo venuti nel centro di La Tacunga, è tranquillissima, non c'è nessuno, perché è la domenica è così, un po' sembra di essere in un verdello del Sud America, tutto chiuso, tranquillo, due Non c'è in giro nessuno. Ma che è vecchiettini, stato che sono? Mi sono appena specchiata gli specchi nella GoPro. Sì, sì. nella vetrina in realtà. Siamo abbastanza cotti, ragazzi, però ci facciamo un ultimo giro perché c'è un tempo troppo bello. Questa è la piazza principale con le palme in mezzo e dietro credo che sia una chiesa con una torre bellissima. Facciamo un giretto attorno a questa piazza e poi andiamo a farci una bella doccia. È stata una giornata splendida. Anche la piazzetta, ragazzi, è deserta, però molto bella, curatissima, tutto molto figo. Da quel lato però vedo che ormai sta arrivando, È da un po' che non la vediamo e sa che la dobbiamo risalutare la pioggia. Ecco cosa vedono quei pazzerelli che salgono sulla cima del Cotopaxi, quindi tutto innevato. Questi alpinisti folli possono vedere questo tutto bello ghiacciato, sempre sopra le nuvole. Anche da questo lato si vede il cratere. Guarda che roba. Beh, l'abbiamo visto, possiamo dire di averlo visto anche noi. Sì, l'abbiamo visto anche noi. Qua ci sono tutte le nuvole, quindi spunta, mamma che bellezza. Bello, molto bello, ragazzi. Oggi io direi che è stata una giornata più bella in generale, proprio da quando siamo arrivati in Sud America, tra Colombia ed Ecuador. Sì, una delle più belle, devo proprio dire. bello. Sì, è stato bellissimo e speriamo vi sia piaciuto, ragazzi, questo video. Se così è stato, mi raccomando, iscrivetevi al canale, attivate anche la campanella, mandateci qualche hype. Salutiamo anche i ragazzi che ci seguono su Patreon, che hanno visto quasi in diretta la nostra arrampicata sul Cotopaxi, e noi ci vediamo, ragazzi, al prossimo video. Alla prossima, ragazzi! Ciao! Tengo un amorcito que siempre me
pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés.